Nuova puntata di Storie di Serie A, l'ospite di oggi è Nicolò Zaniolo. Ciao Nick. Ciao ragazzi, buonasera a tutti. Mi dà l'impressione di vederti un po' più col sorriso. Cosa sta cambiando dentro di te in questi mesi? No, più che un sorriso sono più sereno, diciamo che nel passato ero sempre a rincorrere il top, ero sempre molto stressato, molto a cercare la perfezione, a cercare sempre di strafare, quindi adesso ho trovato di sempre anche un equilibrio fuori dal campo che mi permette di essere tale. Ho una famiglia stupenda, un bambino stupendo che mi riescono a far staccare la testa dal campo alla vita normale, che è quella che prima magari facevo un po' più fatica, quindi adesso penso che l'equilibrio sia questo. Ecco, raccontaci un po' se posso chiederti da questo punto di vista, quanto ti sta dando avere un equilibrio appunto fuori dal campo? Tuo bimbo, Tommy che hai, è il secondo che aspetti. Tutto questo contesto, raccontami un po' effettivamente quanto ti sta dando anche dentro il campo, oltre al fatto che mi dicevi no, di poter staccare. Sì, no, più che altro quando alla fine vai in campo, che giochi bene, che giochi male, arrivi a casa e magari c'è tuo figlio che ti sorride, ti passa tutto, a prescindere che sia una bella o una brutta cosa, quindi anche quella è una cosa secondo me bellissima, cioè tornare a casa, staccare completamente tutto, pensare solo a lui, dedicarti alla tua famiglia, alla tua ragazza. E quindi diciamo che ci sono due mondi, c'è il mondo professionale e il mondo della vita privata, quindi penso che è importante averci un equilibrio giusto e portare le cose del campo, non portarle in casa, quindi io ci sto riuscendo in questo. Beh, magari anche lui un domani giocherà a calcio come te, come suo nonno. Sì. Lui gli piace molto il calcio, viene sempre allo stadio a vedermi con la mia maglia e diciamo che quando non faccio gol si arrabbia un po' con me, però per fortuna lo sto facendo felice ultimamente. Poi se gli piacerà il tennis, se gli piacerà il calcio o il basket, è ancora piccolo per scegliere, però non sarò io di certo a dirgli quello che deve fare. Lo stiamo forse vedendo anche in questi mesi con Camarda e Pio Esposito, no? Tu hai esordito in una piazza molto importante come la Roma a 18 anni al Santiago Bernabéu contro il Real Madrid. Eri quasi venerato, no? Anche prima di dimostrare e di fare quello che hai fatto con la Roma. Un'eccessiva pressione per un ragazzo, come l'hai vissuta tu in quegli anni? Quanto può essere pesante realmente per dimostrare tutte le tue caratteristiche in campo? Sì, è proprio quello che dici te. Diciamo che quando sei giovane, a 18-19 anni, ti vieni catapultato nel mondo dei grandi, magari hai poca esperienza alle spalle e fai magari le prime prestazioni buone, i primi gol, ti senti diciamo un po', è logico, è normale, che ti senti un po' più di quello che sei veramente. Io ho fatto questo sbaglio, l'ho detto anche poco tempo fa a Roma, e mi sono sentito un po' di più di quello che realmente ero, perché poi alla fine se tu non c'hai l'esperienza, non sai come passare i momenti, perché poi lì quando succedono queste cose qua, che fai doppietta con il Porto negli ottavi di finale di Champions League con l'Olimpico pieno, torni a casa a 19 anni che c'hai i piedi che sono 2 metri sopra la terra, e quindi è quello forse lo sbaglio che un ragazzo non deve fare, ma che capisco che possa fare, perché comunque a 19 anni quando tutti parlano di te è difficile tenere i piedi per terra, sfidare chiunque. Però naturalmente bisogna averci la famiglia alle spalle, le persone giuste alle spalle, avvicinarsi, averci un cerchio molto stretto di persone che c'erano già prima e non che vengono dopo di quello che fai, e non stanno con te per convenienza, per cose, ma stanno con te perché ti vogliono bene. Quindi penso che il consiglio che posso dare a Camarda e Pio Esposito è che sono dei grandi calciatori che lo stanno dimostrando, e di stare con le persone che gli vogliono bene veramente e di fidarsi di quelle persone lì. Chi è una persona nel mondo del calcio che ti è sempre stata vicina in questi anni, con cui parli o ti sfoghi magari? C'è qualcuno in particolare? Sono sempre stati mio nonno, mio papà, mia mamma, tutta la mia famiglia, la mia ragazza, mio figlio che c'è da 4-5 anni.
Sì, sono loro, sono i miei amici, Francesco che è di Spezia, che lo conoscevo, andavo a giocare all'oratorio con lui quando avevo 4-5 anni, quindi sono queste le persone che alla fine ti rimangono, perché l'ho vissuto anche in prima persona io, quando magari le cose andavano bene avevi 300.000 persone accanto che ti osannavano e ti scrivevano andiamo di qua, andiamo di là. Poi quando le cose cominciavano ad andare un po' peggio, piano piano diventavano da 2000 diventavano 500, dopo un anno 100 e alla fine rimanevano solo quelli che ci sono sempre stati. E quindi alla fine quello penso che ho la lezione che ho capito più importante. Ma è la normalità che un papà o una mamma stiano sempre con il figlio, qualsiasi cosa faccia. Quindi sono molto legato a loro perché comunque mi hanno dato tutto e mi stanno continuando a dare tutto e io per loro darò sempre tutto. Io raramente mi ricordo un giocatore che si fa 2 crociati nel giro praticamente di meno di un anno e nonostante questo dopo riesci a vincere con la Roma, hai comunque un percorso travagliato, no, all'estero dove magari non hai trovato la tua dimensione e oggi a 26 anni sei qui ancora una volta a giocarti le tue carte in Serie A. Ci racconti fisicamente e soprattutto mentalmente cosa hai dovuto passare in tutti questi anni? Diciamo che quando un po' stavo a Roma mi sembra che mi sono rotto il ginocchio la prima contro la Juve all'Olimpico e lì mi sentivo proprio bene, fisicamente mi sentivo benissimo, ero in grado di fare tutto, qualsiasi cosa in campo in quel momento. E diciamo che è stata una bella botta quando mi sono rotto il ginocchio, ma la prima non è stata tanto perché comunque il primo infortunio diciamo, è una cosa nuova, è stato diciamo ok, va bene, il calcio ci sta, gli infortuni fanno parte del gioco e quindi l'ho presa diciamo un po' con filosofia. Quasi il concetto di rivincita, di dire voglio tornare a... Il secondo è stato duro perché nel frattempo quando sono tornato dal primo poi ero rientrato molto bene facendo gol mi sembra col Brescia, con la Spalle, avevo fatto molto bene. Sì, con la Spalla avevi fatto tra l'altro una serpentina no? Simile a quando ti hai rotto il ginocchio poi, no? E lì poi tra l'altro stavo molto bene, ero ritornato in nazionale nella sosta di agosto e appena ho fatto Italia-Olanda la partita mi sono rotto il sinistro e lì è stata veramente una botta molto forte. Non mi nascondo che per una settimana, 10 giorni non volevo neanche operarmi, non volevo parlare più di ginocchio e sono rimasto in casa senza rispondere a nessuno al telefono e poi dopo piano piano ho metabolizzato la cosa da solo e ho dovuto riniziare tutto, sono stato fermo un anno intero. Però io penso che questi infortuni che ho avuto mi hanno fatto crescere perché dal punto di vista professionale, perché comunque prima la palestra la vedevo come un po' una perdita di tempo, quando il prof mi diceva vai in palestra a lavorare, io dicevo vabbè sì, ma ci andavo tanto adesso non posso non andarci perché sennò l'allenamento non lo posso fare, quindi diciamo che mi ha fatto crescere anche su quel lato lì gli infortuni, se li pigli dal punto di vista giusto ti possono far crescere, quindi mi sento un po' cresciuto anche su quel lato. In quel periodo a cosa ti aggrappavi, bene o male? Mi aggrappavo all'amore che mi davano i tifosi della Roma, mi aggrappavo a quello, mi aggrappavo all'amore che mi dava la mia famiglia, mi aggrappavo alle persone che mi stavano vicino e di certo da stare 12 mesi fuori dal campo tutti i giorni a vedere i tuoi compagni che vivono lo spogliatoio, vivono la partita, l'ansia, la tensione della partita, quello mi mancava molto, quindi andavo al campo e diciamo ci stavo male per 12 mesi più altri 6 che ne ho passati prima, quindi sono 18 e sono stato veramente male, però poi per fortuna non ho mollato e ora sono qua. Nella vita si sbaglia e indietro non si torna e che ovviamente tornando indietro, cioè tutti noi anche nella vita privata faremo 1000 cose in maniera diversa, no? E volevo chiederti però a questo proposito, a volte c'è la pretesa che uno maturi immediatamente. Hai 20 anni, hai il mondo in mano, a prescindere dal lavoro che fai. Stai crescendo, ti stai costruendo non solo come professionista ma anche come persona. Io credo che ognuno abbia i suoi tempi, cioè non esiste un dire maturo dopo i 20 anni. Cioè a me sembra che certe volte si vada a forzare un po' questa cosa, no? Nicolò Zaniolo deve subito essere maturo perché ha la Roma in mano e le cose in mano, però chi lo dice che quella per te è l'età giusta per maturare, capito no? Cosa voglio dire? Cosa ne pensi a questo proposito? No, sono d'accordo, ognuno ha un percorso di vita personale, cioè io magari maturo prima, un altro matura dopo e per fortuna
per fortuna sono maturato, non è che mi sento maturato al 100% adesso, sono onesto, perché comunque le mie cavolate ancora le faccio, sono umano, quindi se tornassi indietro tante cose che ho fatto, ora capisco perché mi dicevano non farlo, perché quando me lo dicevano dicevo che palle, che mamma mia come sei pesante, ad esempio mio papà mi diceva non far questo, non far quell'altro, io lo prendevo come un peso, no? Però adesso che ho un po' di anni in più capisco perché me lo diceva. Però è il tuo percorso. Sì, è il mio percorso, sono felice di aver fatto i miei sbagli, perché senza quelli magari non sarei quello che sono adesso, quindi sono felice di aver fatto quegli sbagli. Naturalmente se tornassi indietro non lo rifarei, però vuol dire che devo andare così e quindi... Sì, che ognuno ha il suo percorso, sì, insomma. sì. Un domani torneresti mai a Roma? Ma io ho mio figlio, la mia ragazza che sono di Roma, io sono legatissimo alla Roma. Roma città è una città stupenda, bellissima. E l'esultanza con l'Atalanta forse non la rifarei, stavo passando un periodo brutto con l'Atalanta, giocavo poco, non mi ero ancora sbloccato in campionato e diciamo che è stata un'esultanza un po' istintiva che se mi ricapitasse probabilmente non la rifarei. E chiedo scusa a tutte le persone che sono state un po' chiamate in causa e offese, li capisco, però si sbaglia nella vita e sono qua per chiedere scusa, poi non si sa mai nel futuro quello che può succedere. Che effetto ti fa pensare che l'unico trofeo in quasi 15 anni con la Roma, in ottica ritorno a Roma, porta nel tabellino il tuo nome? Fa un effetto particolare. La Roma non vinceva, mi sembra, da tanto tempo un trofeo e tutto quell'anno abbiamo lavorato tantissimo, tutti i giorni per arrivare in finale e vincere quella conference. E diciamo che ci siamo riusciti, poi col mio gol in finale io ancora adesso ce l'ho nel cuore, lo porterò sempre nel cuore per tutta la mia vita, è stato uno dei giorni più belli della mia vita. Poi il giorno dopo andare a festeggiare con tutta Roma, il pullman scoperto, è stato emozionante, sì. E ora porti la 10 dell'Udinese e dietro di te hai il 10 storico dell'Udinese. Forse sei stato il più vicino in quegli anni a poter prendere la 10 di Totti, no? Cioè mi hai pensato a questa cosa, dato che comunque hai indossato poi diverse volte il numero 10? No, penso che non me l'hanno mai proposto, ma io non l'avrei mai preso, anche perché Totti è Totti a Roma, Totti è intoccabile per quello che ha fatto, per la scelta di vita che ha fatto, per Roma in sé per sé, ma anche per tutta Italia, per tutto il mondo. Totti è un fenomeno, una leggenda, un campione, e quindi non ho mai pensato minimamente nell'anticamera del cervello di prendere il 10, anzi se me l'avessero proposto avrei detto subito di no. In passato hai detto che ti vuole bene Mourinho, no? Sì. Che non hai più sentito, quindi ti chiedo, poi recentemente l'hai sentito, perché alla fine il top della tua carriera ad oggi l'hai raggiunto proprio con lui. Sì, no, ma ancora adesso ci sentiamo ogni tanto io e il mister. Lui poco tempo fa era in Turchia al Fenerbahce e io ero al Galatasaray, quindi ci siamo un po' scritti perché siamo sempre rimasti in contatto. Ti ricordi qualcosa in particolare che ci puoi dire? Ma più che di calcio, di come sto. Lui ha conosciuto anche la mia famiglia, ha conosciuto mio papà, mi chiede sempre come sta il papà, come stai, il bambino come sta, c'è un bel rapporto. Il mister poi è una gran persona, è un allenatore fantastico, quindi non devo essere io a dire quello che è stato. Però. È stato veramente incredibile essere nato da lui e ho imparato anche tanto di quello che lui è. Hai parlato ogni tanto della finale vissuta insieme di conference? Sì, ci è capitato. No, quel giorno lì penso che sia rimasto nel cuore anche a lui, perché eravamo veramente tutti troppo al settimo cielo. È stata una giornata di pura felicità e quindi ce lo ricorderemo tutti per tutta la vita. Ne parli con gli occhi lucidi di quel momento, quindi si vede proprio che ovviamente ti è rimasto tanto dentro. A proposito, hai citato la Turchia, di esperienza all'estero, le consigli a un giovane? Pensi che nonostante siano state, come dicevamo prima, un po' travagliate nel tuo caso, pensi che ti abbiano aggiunto qualcosa sia a livello tecnico-tattico che a livello umano? Sì, io consiglierei sempre a qualsiasi persona si senta di fare dei cambiamenti, di farli, perché comunque vai all'estero, io sono stato in Inghilterra e in Turchia e ti dico, ci sono culture completamente diverse, però il calcio alla fine è l'unica cosa che ci teneva in comune a me e ai miei compagni. Magari
In Turchia si parlava l'unica lingua che si può parlare è il calcio lì, perché comunque io non parlavo il turco, l'inglese lo facevo fatica a parlarlo e quindi il calcio è l'unica cosa che abbiamo in comune. E sì, mi sono divertito, in Turchia mi sono divertito, i tifosi del Galatasaray sono dei tifosi incredibili, sono veramente appassionati, fanno sempre sentire la loro presenza. E in Inghilterra ho stato all'Aston Villa, che è una grande squadra, abbiamo fatto un gran campionato, siamo arrivati quarti, siamo qualificati in Champions e quindi sì, è un bagaglio che porterò sempre dietro di me e dentro di me sono stato felice di averlo fatto. Sono veramente felice di quello che sto facendo, quello che stiamo facendo. Il mister e lo staff si sono subito messi dietro di me a darmi una mano, a incoraggiarmi magari anche quando col Cagliari ho sbagliato quel gol a porta libera. E quindi niente, sono contentissimo, sono felicissimo e speriamo che continuiamo così. Ecco, hai citato il gol contro il Cagliari sbagliato, partiamo un attimo da quello piuttosto che dai 3 che hai segnato. A me, impressione da fuori, guardando dalla TV, mi ha dato quasi l'idea che volessi spaccare la porta per dimostrare tanto. Mi sono intuito bene, cioè c'era quasi tanta voglia di dimostrare in quel gol lì. Ma più che altro era più che la voglia di dimostrare, quando magari l'attaccante non trova la via del gol, mi sembra che era era la quinta, sesta partita, quindi diciamo che un pochino l'ansia, un pochino quando sei lì sotto porta non sei lucido perché hai troppa voglia, troppa foga di farlo e quindi penso che se mi capitasse adesso probabilmente la butterei dentro perché sono in fiducia, quindi diciamo che è stata una brutta domenica, poi ho passato perché comunque ci tenevo tanto perché con quel gol lì prendevamo i 3 punti più che altro e per fortuna poi sono stato 7 giorni, ho detto anche in un post su Instagram che ho scritto pochi giorni dopo che sono stato tutta la settimana a pensare a quell'episodio e per fortuna con la Cremonese mi sono rifatto. Ecco, ti sei rifatto e oltre a quello con la Cremonese ne sono arrivati altri 2. Ora ti faccio la classica domanda da giornalista che devo farti. Sta tornando il vero Zaniolo forse? Io mi sento un Nicolò diverso rispetto a quello che era a Roma prima degli infortuni. Naturalmente non sono ancora adesso al 100%, a Roma ero un giocatore esplosivo, dinamico, ero più un giocatore di strappo, adesso però ero molto istintivo, ero più un giocatore che pensava meno e faceva più cose istintive nel campo. Adesso mi sento più un giocatore diverso, più un giocatore che gioca per la squadra, che fa la scelta giusta, che devo ancora migliorare a fare la scelta giusta, però mi sento un giocatore migliorato da quel lato. Poi naturalmente non sono ancora al 100% fisicamente, però mi sento un giocatore evoluto, diciamo, nel campo. Hai segnato contro l'Atalanta e mi è rimasta impressa l'esultanza che hai fatto, no? A parte che sei tornato a segnare in casa dopo tantissimi gol in trasferta in Serie A, no? Però il concetto di esultare e di dire io sono qui e ci penso io, ce la spieghi quell'esultanza, ce la racconti? Diciamo che non è stata tanto pensata come esultanza e diciamo che era una partita tesa, una partita equilibrata e diciamo che doveva esserci un'azione, uno spunto di qualcuno in quel momento per sbloccarla e le partite così complicate poi alla fine si basano sugli episodi e io non ho fatto quell'esultanza pensata, è stata un'esultanza che mi è venuta fuori di istinto e mi è piaciuta farla e l'ho fatta. Noi lavoriamo tutta la settimana tantissimo, siamo sempre lì sul pezzo e ringrazio tutti i compagni che mi hanno accolto come fossi la famiglia, il mister, lo staff e sono veramente felice, grazie a tutti. Che immagine è quella? L'immagine di gruppo, di te sorridente, felice, abbracciato a un compagno? Passami il termine, quanto ti senti anche coccolato di qua a Udine, no? Sì, diciamo che quella è l'immagine di quello che siamo noi, è l'immagine che siamo tutti ragazzi che ci vogliamo bene l'uno con l'altro, non c'è invidia, c'è la pura e sana competizione, che quella è normale che ci sia, però tutti noi remiamo dalla stessa parte per portare a casa i punti, per diciamo, portare in alto questa squadra e questo club. E quell'intervista diciamo, rappresenta un po' tutti noi, rappresenta che siamo tutti amici, tutti bravi ragazzi che lavorano bene e che siamo grandi professionisti. In generale, Udine in questo momento ritieni sia l'ambiente giusto per te? Un ambiente in cui, dopo aver girato tanto, senti ora di volerti fermare e di dimostrare realmente quanto puoi dare al calcio italiano e all'Udinese? Ma sì, l'Udinese, come ho detto appena sono arrivato qua, i primi giorni, è
mi ha dato una possibilità bellissima, incredibile, mi ha dato fiducia, mi ha reso parte integrante di un gruppo, di un progetto, ed era quello che avevo bisogno, di sentirmi parte integrante di un gruppo, di una squadra. E niente, devo solo ringraziare questa squadra, questa società, questo staff per avermi dato questa possibilità, e spero che questo anno gli ripagherò la fiducia che mi hanno posto nei miei confronti. Di Natale l'hai sentito invece, dato che ce l'hai là dietro? No, di Natale non l'ho sentito, però... Beh, c'è la sua maglia comunque. Sì, ho visto che... Che? Non è che lui è un gran campione, è un fenomeno. Qua ha fatto la storia, ancora adesso ne parlano tutti, quindi pensa a quello che ha fatto qua. Io ho detto poco tempo fa in un'altra intervista, ho detto che mi accontenterei pure di fare la metà o un terzo di quello che ha fatto lui qua. Quindi devo solo che applaudire la carriera che ha fatto e il giocatore che è stato. Ma in tutto questo percorso, no, ripercorrendo la tua carriera, c'è una frase, una canzone, comunque quella che puoi identificare come la colonna sonora della tua carriera fino a qua? A me le canzoni piacciono quelle italiane, se te la devo dire una, sono sempre i sogni dalle forme al mondo, quindi penso che sia questa una che ascolto spesso. Sì, sì. Sogni di giocare ai mondiali con l'Italia? Quelli sì, qualsiasi giocatore penso gli fai questa domanda ti risponda di sì. Però so che comunque per andarci devo continuare così, ma non deve essere un chiodo, il mio chiodo fisso deve essere la domenica anche nel campo con l'Udinese. Poi naturalmente il mister, ho visto che ha fatto l'intervista dicendo che le porte aperte in nazionale sono aperte a tutti, e se farò quello che sto facendo spero e sogno di arrivarci a giocare il mondiale, perché è una competizione che riunisce tutta Italia, tifosi della Juve, il Milan, Inter, della Roma, tutti insieme. È l'unico modo che hanno per essere tutti uniti e tifare la stessa squadra, quindi sarebbe una cosa fantastica poter partecipare al mondiale. Ma hai sentito Gattuso recentemente o... No, non ho avuto il modo di parlarci, però ho visto l'intervista che ha fatto poco tempo fa qua a Udine, che gli hanno chiesto di me, e ha detto che le porte sono aperte a tutti, e niente, io devo solo che continuare a far così, e poi le scelte le farà lui. Hai citato prima invece, a proposito di rapporti personali, no, di tuo padre, no? Che rapporto hai con lui, dato che anche lui, no, è stato comunque un calciatore, che c'è un consiglio particolare che ti ha dato che ora ti stai portando dietro, no? A parte il fatto di non fare certe cose, no? Però è una cosa che magari ti è particolarmente rimasta impressa. Ma sì, mio papà lui è il mio esempio, lui è quello che io vorrei essere da grande, quindi è esattamente così, è esattamente quello. Sì, consigli me ne dà talmente tanti che adesso non ne avrei uno in particolare, sono sempre stati quasi tutti consigli giusti, e che mi dice sempre di non mollare, anche magari quando le cose non andavano bene, mi dice sempre di non mollare, perché comunque prima o poi il calcio ti dà la possibilità ti dà sempre una rivincita, quindi devi solo aspettare il tuo momento, lavorare, non mollare mai, e lui mi ha sempre detto che prima o poi, se tu lo dimostri e lo sei veramente, riuscirai a dimostrare quello che sei. Volevo chiederti, cioè, se le persone non avessero preteso subito tutto da te, se magari alcune cose sarebbero potute andare diversamente, però mi sembra di capire, parlando con te, che ad oggi Nicolò Zaniolo è contento di com'è all'età che ha, no? Sì, sì, perché alla fine, se tu ci pensi, ho 26 anni, sembra che gioco da 20, sembra che si parla di me da 7-8 anni. Sembra 8 abbondanti. Sembra che è una vita, quindi però ho ancora 26 anni, ho passato una marea di cose, ho vissuto una marea di cose, ho vinto una Conference League, ho giocato in dei club importantissimi come Roma, Atalanta, come la Fiorentina. Diciamo che sto giocando nell'Udinese, mi sto divertendo all'Udinese, quindi sì, sono felicissimo di quello che ho fatto e non vedo l'ora di vedere quello che sarà il futuro. Adesso, all'esterno, ti senti capito? Pensi che la gente abbia realmente capito chi sei?
Bah, ma ti dico, a me non mi interessa tanto quello che pensa la gente, perché ormai ci ho fatto l'abitudine di essere d'accordo con le persone o piacere alle persone o meno. E tanto noi siamo professionisti, siamo sotto la critica per forza, perché per forza di cose siamo personaggi pubblici, quindi puoi piacere come no. L'importante è che io piaccia alle persone che ho vicino, a mia moglie, mio figlio, mia famiglia, mio papà, mia mamma, mio nonno, tutte le persone che io voglio realmente bene, devo piacere a loro, non mi interessa tanto piacere agli altri. Ad oggi esattamente cos'è che ti rende davvero felice? Io quando sono venuto qua i primi giorni a Udine mi hanno fatto questa domanda e mi ha detto cosa cerchi quest'anno, cosa cerchi, qual è il tuo obiettivo, e io ho risposto che il mio obiettivo principale quest'anno è tornare a sorridere, tornare a divertirmi mentre gioco a calcio, che era un po' che quello che mi mancava, tornare a scherzare, ridere, a provare piacere andare al campo anche solo per l'allenamento, e questo era il mio obiettivo principale ed è il mio obiettivo principale fino alla fine dell'anno. Quindi poi se tutto questo si avvererà, secondo me poi le qualità tecniche penso di avercele, posso divertirmi. E torniamo al sorriso di inizio intervista, praticamente. Sì. Se ce ne fosse solamente una che non rifaresti di cosa, cioè puoi cambiarne solamente una, quale sceglieresti? Bah, quella che mi ha ferito di più, diciamo, è stata la risultanza che ho fatto con la Roma all'Olimpico, perché per l'amore che c'è stato, per quello che abbiamo vissuto io personalmente, loro come tifosi, tutti insieme, io e la Roma, se tornassi indietro, forse l'errore più recente che ho fatto è stato questo, quindi cambierei questo. Batta con il destro di Quadrado, la deviazione di testa, arriva il 2-0. Eccolo qui, l'anticipo. Ci ha pensato lui, l'ex Zaniolo, fischiatissimo. Camarà, dopo il tocco di Achele in campo, in area di rigore Camarà va dentro da Zaniolo! La sblocca l'Udinese col gol dell'ex, il terzo nelle ultime 4, non si ferma più Nicolo Zaniolo che dice io sono qua, 1-0 Udinese. Camarà sul fondo, la mette dentro, arriva Zaniolo, tira una bomba incredibile in porta e fa gol. No, è stato un bel gol, è stato quando vedo Hassan sul fondo come a Lecce, che mi ha dato la palla dietro, ho preso la traversa, abbiamo riprovato a rifarla e per fortuna è andata bene. È stato un gol che ci ha fatto avere i 3 punti, è stato un gol che, diciamo, ci è servito molto.